Ciao, un biglietto per Bologna Guarda, aveva fatto il cecchino su questo biglietto Vedi che te lo dice? Io sapevo che succedeva qualcosa Cosa si fa a Bologna? Ti mangio? Ci si, droga, vedo gli altri che si drogano Che cosa fai a diventare? No, è stupendo, mi viene da casa Piangi così faccio più biglietto Buongiorno Buongiorno Il palo Allora, stiamo andando a Piazzale Michele in Busco Voglio vloggare Ma che figlio La mia ragazza mi ha appena regalato Dov'è ancora? Sì, la torre crolla Sì, la torre crolla Eh no, crolla è di là Noi siamo chill Io continuo a parlare più Come sarò? Voi da Parma Lo sapevo Volo Zocco Sì, sì Ma godiamo mentre il mondo esplode C'era un barbone Mi ha porso il bicchiere con le monetine E mi ha detto scusi No, grazie Che coglione Questa è stata brutta Veramente brutta Lui che mi sventola davanti Le sue monetine Per far vedere capito Oggi di me Oh, belle le foto Come siamo venute C'è Volo Ah, non ho capito Scusa, grazie Volo No, stai Soprattutto Volo Nese Zocco Anche se nel frattempo il cielo cade